non c'erano troppo lì ah non mi è stato gi- eh devi combattere cazzo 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 non c'erano troppo lì ma come cazzo ho fatto stai noo era meglio se rimaneva a torre questa base tutti quelli infatti sotto li hanno fatti andare lontano ok uno ne vengono tutti e due sicura sicura è vicino a me? e non ho e vabbè che schifo che rifletta di trappola stasera verso il tardi ci sai verso il tardi? shish nonostante sarete già in quattro stasera eh boh vediamo nonostante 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 sono buttato benissimo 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 eh neanche un'arma eh vabbè né sopra né sotto eh vabbè vabbè vedi perché anche se mi butto bene io ci muoio lo stesso eh vabbè gecchino hai gente? no nonostante io sento un caffè quindi disparito nonostante nonostante uno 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 con pompa posso dare un tattico ti tasco sto sempre ecco la davanti a me sei senza la niente? ho trovato la mitraglione la dentro c'è chi è che ti spaga? oh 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 hai capito davvero? dov'è? qui nell'entrata dove c'è la poet ecco allora il suo mito guarda che bella mace ma io ne sento uno ho ferito un sacco ho ferito un sacco ma dove si sparava scusa? è uscito è uscito dal negozio dai che l'ho pure già lui non ha vita dobbiamo mostrare era sotto è uscito hai un colpo di pompa solo uno? si poi una doppietta è uscito non è uscito non è uscito ecco questo hitler è uscito è uscito qua dentro ci si pucciavano prima no sono qua avanti Eccolo! Qua sotto! Ok, preso! Ah, l'hai attarato lungo lì! Tentiamo la bruciata! Littato! Preso! Ah, vabbè! Ok! Vabbè, vaffanculo, com'è possibile che oggi la gente non muore mai?! Devo fare sto medico, se no ci muoio! No, oggi la gente non muore, non muore! Gli Okan, li avevo ritrati tutti e due con la Daezer, Gli Okan! Uno me l'hai chiudato, l'altro non arriva più! Prendi il medikit? Dammi i rati! Dammi i rati! Sembrava che si inserisce! Prendi il medikit o no? Eeeh, vuoi che lo prendi via? Si si, si è rotto! Per non esparterti! No, la terza! Senti i denti! No, non so ci siamo! No, non c'è io! Andiamo... andiamo a venire più in alta Ok Dio a poi, sto dai travato, scusami su sto testo Vittati Sono volati via Qua c'è ancora una cazza Allora, volutiamo, che si ne fega di qui Last loot! Ah no, era la partita prima Desert... eh... no Questo è tutto loot, chissi Non so, prendiamo la quale... Si inseguiamo Forse qua ci sono non lootati Vabbè, tanto siamo in safe No, non è lootato niente Niente, non è lootato qua Come è mai successo di trovare un palazzo così Di quelli in mezzo crani non lootato C'è solo quando ci vai, sono già lootati C'è solo quando ci vai, pieno di gente Pieno di gente, tutto ci ha rotato Io mi piglio una slur C'è anche io l'ho fatto Speriamo di non trovare una puzza grande Oh, non c'è un cazzo lì a tanto Pozzetto, perfetto Uffa, va bene così No, non c'è un cazzo lì a tanto Magari anche l'altro palazzo non è proprio lootato L'ho fatto 7, 8, non è 8 No, è lootato, è bucato Andiamo a prendersi sto jump Si Magari questo non è lootato Chi è lootato? Dove l'ha messa la jump? Qua sopra l'ha messa No, non so dove sto andando Ma non so dove sto andando andate avanti i fight Non mi sa Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo, andiamo, andiamo Pula, andiamo Pula Staremo, sgrendemo Stanculemo Comunque ora vedo se mi da realmente se riesco a fare una kill con uno o se avessi un cecchino Eh Dio canto, se avessi un cecchino, boh posso sparare? Quando vuoi C'è attiva? Mala pena, adesso si Ce l'ho anche solo Se avessi un cecchino, guardalo guardalo Sì, guardalo E' tagliato Vabbè, è tagliato o meno Salve Oh, è qua questo Ho buttato il giro tutto Dai cazzo, non mi si modifica Eliminato Ci sono altri qua Sì, là davanti Aspetta che sto Dio poi, avevano tutti scaracca Tutti armi queste Oh che armi cazzo Scudini Quello lì non ha legna Quello lì non ha legna E' andato a prendersela E' andato a spaccare un altro tipo Ho il cecchino Ah, non hai il cecchino tu? Eh no, magari Ok Io ho finito il materiale adesso Spani Finchia l'RPG Che c***o che non ha usato No ragazzi Dove l'ho usato Dove l'ho usato Eh, neanche io ragazzi Cosa facciamo? Prendiamo una roccia e andiamo in mezzo alla 6 Io poi ne 380 D'è giusto poca legna Eh? Hai tipo poca legna Eh? Solo quello E' un po' Non hai pietra niente Ma vuoti E' un po' No, vuoti l'ho malato dai Sarò il pietra Facciamo legna entrambi allora Di tutti e questi 3 Neanche uno Neanche un fucile E' la caccia Ah, io si l'ho preso No Io poi Allora sui scarti Ho c***o qua Cosa? C***o? C***o? Devo prendere il cassetto per trovare gli altri Eccoli qua Dov'è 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 C***o? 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 Probabile Oh, fight Andiamo, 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 andiamo Andiamo, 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 andiamo Oh, è qua davanti sono Oh, vicinissima Oh, vicinissima di passata Pittato 70 Atterra uno Oh, oh, cecchinato dal lato Dietro di noi ci pushano Non ho più vita, eh, ti avviso Sono assoluto Non ho più vita, eh, ti avviso Sono assoluto Ci saranno uno scudine Io gli scudine, io gli scudine, sì, sì, sì Sto c***o Tento dal lato, eh Che mi hanno, mi hanno cecchinato da là Te lascio qua, due Abbiamo un cecchino, sto c***o Sì, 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 sì Prendi, prendi, prendi E anche lui di quell'altro E anche quello che ha terrato là Io... Sto tenendo Io non tengo più assalto Noi doppietta, tipo Anzionezzi e pompa blu Allora, andiamo a prendere quello Quelli all'altro Sì Non mi ha dato Non mi... Non mi... Non mi sembra che mi abbia dato la tira Ah, sì, è qua C'è il Fama, se vuoi, leggendario Forse tengo il caccio Tu tieni il caccio e lasci qua il Fama E' qua che carica Se non mi faccio cecchino Ma qua qua o... Qua vicino? Sembrava qua vicino Ecco Non capisco se sono i tuoi passi No, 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 adesso Mi devo riparare un secondo Ok, ok Oviamo Ci sono rimoni a casa Sì ne ho Sicuro? Sì, sì, tranquilla Un jetpack se vuoi Qua Ti servono materiali? Se ne hai proprio tanti tanti sì Sì, sì, sì Tanti tanti Comunque qua è morto qualcuno Deve essere per fortuna Andiamo via Eh sì, sì Poi c'è un Infatti Lì c'è del loot Però... Non so se... Se neanche qualcuno si è parevissuto comunque Eccolo Uno l'ho terrato E... Eccolo Carrello Davanti L'albero di merda Ooooooh Te lo spazzo, te lo spazzo da qua Faccio gli scolini, faccio gli scolini Faccio gli scolini, faccio gli scolini Faccio gli scolini E' sceso Ah, livello Via Nooffe Aspetta che c'è uno sotto di noi eh Hai lanciato anche ancora? Sì, sì Sì Dimmi sto di linea Fatto, fatto Quindi ce ne manca ancora uno Quello che... Sì, dietro di noi Eccolo, infatti Itato, itato 66, 33 Questo muore Muore Piccioli tutt'erichii così però Avevamo lanciarazzi, vero? Eeeh... No Non c'è che niente Mi servono ben due medici tra me Che ci muore No, tieni questo Ok Chiudimi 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 Vabbè, no no Chi ti caga eh Tu puoi chiudelo Fai il cerchio Sai cos'è? Sì, faccio... In un tasso solo È chiuso R3 Eeeh... Cerchio Eeeh... Ok... Sì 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 Ho preso il buco preciso Ti rendi conto? Poi non mi devo incazzare Poi non mi devo incazzare Devo fare il double punk Che fa la canza Lo metterò in merda No Però abbiamo abbastanza poca vita C'è? C'è? Mmm... Sì C'è potremmo avvene di più Tipo quello scudo che ti manca Full scudini e nessuno scudo Eh, io anch'io ho trascodini Non vedo gente Mi sento... Oh cazzo Ma perché ogni volta così? La seconda volta che mi fanno quello scherzo Tenere distratto di nuovo Non fa che colpire Pittato Cazzo Ammazzo questo Oh! C'è qualcun altro che sta spagando Pittato È il team da due È il team da due là Dimmi cosa fa questo qua sotto E quindi qua c'è il singolo Sì, qua c'è il singolo Che fa il co***e Eh, non so, non lo vedo Oh! Chi è qua? Io sono qua sotto Lo sento tipo... Boh, vicino Penso si sia nascosta Ho fatto... Ho tolto 90 scudo A quelli da lontani A me servono altri medici Ce l'hai? No, non ho più niente Neanche Brände Brände sono là dietro Questo qua è scappato Mica, sai? Sì, sì Io tengo anche quelli... Il team da due Lo so... 90 di vita anche quell'altro Atterrato Team da due Team da due Team da due È qua sotto Aspetta Eh, io sto pushando questi, va Sì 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 Tutti e due Eh, l'altra qua dentro Fammi curare, fammi curare con calma Ah, ok, si è chiuso però, sei morto Dai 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 Hittato Hittato Non lasciarlo salire È qua sotto la macchina che tenta di salire Sì, cerca di salvare, salire al tutto per via Non ci ho... Non ci ho... No ci ho... Grazie a tutti. Grazie a tutti.